Brescia al liceo di Acquatici è chiusa dal 31 gennaio, quindi era anche un problema trovare uccelli da cacciagione, anche perché poi la cacciagione dal lago, per, o uno è abituato a mangiare cacciagione dal lago, o è abbastanza forte come sapore. Allora siamo cascati sull'oca, in quanto è un volatile, possibilmente può essere migratore, bello grasso, e che quindi potesse essere utilizzato. Allora, la ricetta, ho seguito questo libro di Cocchina, di origine d'Italia fiorentina, invece viene preso l'oca, cioè lui dice la gru, viene preso la gru, viene prima scottata nell'acqua bollente, quando le carni sono rassodate, chissà che cosa volesse dire, e allora buttarlo nell'acqua, non è che io l'ho passato nel forno a vapore invece che bollirlo nell'acqua, così ha tenuto un pochino più l'animale insieme. Fatto questo, è stata salata, speziata. Ah, un'altra cosa non vi ho detto del sale: probabilmente nel Medioevo il sale non ce n'era così tanto perché era troppo caro, però ho detto ora di nuovo presentare delle pietanze sciarpe, anche se siamo in Toscana non mi sembrava il caso, ho detto mettiamoci il sale nel condimento. In questo caso nella gru, dato che tutto veniva cotto a legna, ho usato un sale affumicato per ridare un po' di profumo di affumicatore alla gru, quindi scottata, poi è stata asciugata, salata, tenuta in salamoia con questo sale aromatizzato, arrostita, poi col grasso che colava, così come dicevano questa ricetta, sono state fatte appassire delle cipolle, in queste cipolle è stato aggiunto lo zafferano e poi il fegato dell'oca. Dato che queste erano oche, per fortuna la metà di queste aveva una bella steatosi, cioè questo fegato grasso, forse stava un peccato infilarlo dentro a questa salsa, forse era meglio farci un bel patè, ma insomma, la ricetta diceva di metterlo lì dentro, lo riconoscete perché ha un colore proprio diverso il fegato grasso. Il grasso scottato, sfumato con l'agresto, pestato al mortaio e tutto insieme è stata fatta questa salsa d'accompagnamento. Perché noi le salse ormai negli arrosti